Mettiti seduto, che fa? Non vedesti mai un uomo a mia? Lo sai cos'ugno, no? Ma cosa sei venuto a fare? Non sei tu quello che sei tutto. Ti ho detto che devi stare seduto. Non c'ho mai avuto bisogno di uno come te, prima di stare in testa a qualcuno. Ne lo so solo. Che hanno ammazzato un bambino e che l'ho battezzato insieme al tuo. Zitto. Ti devi stare zitto. Ho capisti? E perché sto che sognio qua? Mi devi dare la benedizione perché devo sparare in testa a quelli infame. Adesso, adesso... Adesso mi devi dare la soluzione. Mi devi dare la soluzione. Ho capisti? Adesso mi devi dare la soluzione. Adesso mi devi dare la soluzione. Adesso mi devi dare la soluzione. Ti va? Io ti amo. Io ti amo. E poi ci amo. Tiena che a tec un'altra. E poi ti amo. Tiena che a tec un'altra. Bene, grazie.